La terza cosa che fa che i ragazzi perdono i loro documenti è il problema del contratto di lavoro. Uno, per esempio, aveva il lavoro bene, arriva soltanto 3-4 mesi prima di rinnovare, ha perso il lavoro, significa ha la difficoltà per rinnovare. Perché? Perché la legge prevede che no, uno anche che non ha il contratto di lavoro può direttamente dire no, come non ho il contratto di lavoro faccio attesa occupazione. Il governo può dare la mano a tutti i ragazzi, perché se si lascia quei ragazzi lì, tanti di loro lavorano, hanno i contratti di lavoro. Allora, tanti di loro lavorano, arriva soltanto il tempo di rinnovare, mancano il passaporto, non si può rinnovare. Significa che loro devono continuare a lavorare in nero, ma la legge non prevede di lavorare in nero. Invece di lasciare il ragazzo così, senza documento, poi perde il documento, quando passa più di 3-4 mesi perde il documento, si dice no, è qua clandestino. Clandestino come? È la colpa del sistema, non è la sua colpa. Buongiorno amici di Giulio. Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo, cari amici. Siamo di nuovo qua per parlare a voi tutti amici che siete qua in Italia e in tutto il mondo, perché abbiamo visto che in questo tempo tanti ragazzi stanno perdendo i loro documenti. Stanno perdendo i documenti soltanto perché ci sono 3 motivi. Non è che quei ragazzi prima avevano il documento, il loro permesso di soggiorno, ma al momento per fare il rinnovo è proprio in quel momento lì che i ragazzi hanno perso i loro documenti. E poi dopo, quando il governo cercherà a fare la sanatoria, tanti italiani cominceranno a fare tanti rumori per niente. Allora, ora vogliamo elencare per quali motivi i ragazzi stanno perdendo i loro documenti di soggiorno. La prima è per quello che riguarda la residenza. Una grande parte, una grande maggioranza degli immigrati qua in Italia non hanno la residenza, hanno soltanto l'ospitalità, sono ospitati che sia dagli amici italiani che sia dagli amici degli altri paesi. Allora, che cosa occorre? Occorre che uno che ospita, un ragazzo immigrato, si va al comune per dire che no, io lo sto ospitando nella mia casa. Un certificato, autocertificazione, si va al comune per autentificare davanti all'ufficiale del comune. Il giorno di rinnovo il ragazzo arriva in questura per rinnovare, presenta questa dichiarazione di ospitalità. La questura dice no, noi non possiamo accettare la dichiarazione di ospitalità. Come il tuo permesso di soggiorno è elettronico, la dichiarazione di ospitalità non va bene, noi vogliamo il certificato di residenza. Vedi, con questa difficoltà il ragazzo quando passa il tempo non trova questo certificato di residenza, rischia anche di perdere il suo permesso di soggiorno. Alcuni di loro hanno perso proprio il permesso di soggiorno a causa del certificato di residenza che non hanno. Questo era il primo. Secondo, ci sono alcuni ragazzi che hanno perso i loro documenti a causa del passaporto. Perché? Soprattutto i richiedenti d'asilo. Quando sono entrati qua in Italia non avevano il passaporto e poi hanno fatto tutta la procedura normale andando in commissione. La commissione alcuni ha dato a loro i documenti, il ragazzo viene per la prima volta, la questura dice ok, tu non hai il passaporto, non c'è problema, noi facciamo il documento. La questura fa il documento per la prima volta, per esempio casi speciali. E poi ho casi, quella che hanno la protezione sussidiaria. Allora, che cosa arriva? Al momento del rinnovo il ragazzo arriva lì senza passaporto, la questura dice no, stop, mostra noi il passaporto. Poi il passaporto non c'è, no, noi non possiamo rinnovare il permesso di soggiorno senza passaporto. Ma quello ragazzo all'inizio non aveva neanche il passaporto quando avevano fatto il permesso di soggiorno. E così il ragazzo comincia ora il processo a cercare come fare il passaporto, ma ci sono alcuni stati per fare il passaporto non è facile. Io conosco degli altri amici hanno fatto veramente più di 6 mesi, 1 anno per avere il passaporto. Allora, il ragazzo manca il passaporto, il tempo passa, la questura nega il rinnovo del permesso di soggiorno. Vedi, questa è anche una grande difficoltà che i ragazzi stanno trovando per rinnovare il loro documento. Allora, quello che noi vogliamo veramente esaminare anche le leggi italiane. Allora, nel testo unico che dice così, noi vogliamo analizzare questo articolo del testo unico per l'immigrazione. Dice che no, lo straniero che entra per la prima volta in Italia deve
avere il passaporto entro 8 giorni deve chiedere il permesso di soggiorno. Allora, uno che è già dentro l'Italia ha già il permesso di soggiorno, al rinnovo, secondo noi non c'è bisogno di avere anche il passaporto, perché il passaporto, secondo la legge parla bene al momento della prima richiesta, ma se uno è già dentro, ha già quel permesso di soggiorno. E la stessa cosa, uno che entra, per esempio qua in Italia, se vuole andare negli altri paesi dell'Europa, come è Schengen, gli altri paesi non chiedono il passaporto, chiedono soltanto il permesso di soggiorno, perché lui è già dentro l'Europa. Allora, perché qua si deve chiedere il passaporto ogni volta che il ragazzo deve... Di cui la questura è cosciente, bene che no, quello ragazzo all'inizio non aveva neanche il passaporto, ma la questura aveva fatto il permesso di soggiorno, il primo. Solo al tempo di rinnovo che si deve chiedere il passaporto, loro pensano che no, forse il ragazzo è viaggiato come se lui non ha il passaporto. Significa non ha viaggiato, è sempre qua dentro l'Europa. Può andare negli altri paesi di Schengen, ma non può andare negli altri paesi in cui si chiedono il passaporto, perché lui non ha il passaporto. Vedi, questa difficoltà che noi stiamo chiedendo alle autorità, quelli che hanno il potere in materia dell'immigrazione, di vedere queste cose, soprattutto in questo tempo della pandemia, ci sono delle tante difficoltà, quelle che riguardano i documenti. Perché non lasciare fino al tempo che la pandemia si finirà per vedere il discorso dei passaporti? Di lasciare i ragazzi di rinnovare i loro permessi di soggiorno liberamente, senza passaporto. Cari amici, noi stiamo chiedendo alle autorità, non è la legge che noi stiamo parlando, è la nostra proposta, stiamo chiedendo. Noi sappiamo che il nostro canale è seguito da tante persone e speriamo che questa nostra richiesta arriverà dal governo. Il governo può dare la mano a tutti i ragazzi, perché se si lascia quei ragazzi lì, tanti di loro lavorano, hanno i contratti di lavoro. Allora, tanti di loro lavorano, arriva soltanto il tempo di rinnovare, mancano il passaporto, non si può rinnovare. Significa che loro devono continuare a lavorare in nero, ma la legge non prevede di lavorare in nero. Allora, se non lavorano, diventa anche un peso per la Repubblica. Per questo noi stiamo parlando. Non è che stiamo parlando per niente, stiamo parlando perché c'è un'emergenza. Abbiamo innanzitutto, ci sono tante emergenza sanitaria che noi tutti conosciamo, e poi ci sono tante altre emergenze. I ragazzi non possono veramente avere quel passaporto lì liberamente, è difficile. Per questo noi stiamo chiedendo questa grazia al governo di rivedere, di fare un decreto legge spiegando queste cose, perché io conosco tanti ragazzi, ultimamente avevo parlato anche, le questure soprattutto del sud, hanno cominciato anche a chiedere ai ragazzi che hanno il permesso di soggiorno per affidamento, per rinnovare o per il primo rilascio, devono portare il passaporto. Vedi, tutte queste difficoltà noi chiediamo a voi del governo di dare delle circolari, di indicare alle questure, di rinnovare soprattutto quei permessi di soggiorno, di affidamento, anche se non c'è il passaporto. Perché io conosco tanti ragazzi che hanno il permesso di soggiorno, affidamento, di neomaggiorenni, alcuni di loro hanno 18 anni e 2 mesi. Va in questura a rinnovare permesso di soggiorno di affidamento, la questura dice no, senza passaporto noi non possiamo rinnovare. Ma quello ragazzo che cosa lui farà? Di rimanere così senza documento? Lavora in nero. Amici di Giulio, dell'Italia e di tutto il mondo, noi stiamo parlando. La terza cosa che fa che i ragazzi perdono i loro documenti è il problema del contratto di lavoro. Uno, per esempio, aveva il lavoro bene, arriva soltanto 3-4 mesi prima di rinnovare, ha perso il lavoro, significa ha la difficoltà per rinnovare. Quando vai in questura, la questura invece di fare che no, hai il contratto, il ragazzo dice no, non ho il contratto, ma perché non la questura di fare direttamente permesso di soggiorno attesa occupazione? Ma la questura rifiuta, no, vai a portare il contratto. Il ragazzo dice no, ma io non ho il contratto, no, vai a cercare il contratto. Ma questo è veramente... Perché? Perché la legge prevede che no, uno anche che non ha il contratto di lavoro può direttamente dire no, come non ho il contratto di lavoro faccio attesa occupazione. Questa qua anche io chiedo anche alle questore d'Italia di dare questa indicazione agli funzionari che sono dagli sportelli dell'immigrazione, di vedere bene queste cose. Uno che non ha il contratto di lavoro, ha perso il lavoro da 4 mesi, 3 mesi, si può fare direttamente il permesso di soggiorno attesa occupazione. Invece di lasciare il ragazzo così senza documento, poi perde il documento, quando passa più di 3-4 mesi perde il documento, si dice no, è qua clandestino. Clandestino come?
è la colpa del sistema, non è la sua colpa. Per questo noi siamo venuti qua a parlare di queste cose, per cercare un po' via di incontro, a cercare la soluzione, chiedendo sempre alle autorità, perché noi non abbiamo nessun potere, ma noi stiamo chiedendo, è la nostra proposta, cari amici, questo che noi stiamo parlando è la nostra proposta, non è che la legge che prevede così, ma è il nostro punto di vista, che, in modo che noi abbiamo visto e abbiamo interpretato. Perché questo discorso del passaporto, c'era un ragazzo della questura di Bologna, che la questura aveva rifiutato di rinnovare il suo permesso di soggiorno perché non aveva il passaporto era scaduto. Allora il ragazzo era andato con l'aiuto del suo avvocato a fare ricorso al TAR di Reggio Emilia, e poi il TAR di Reggio Emilia aveva dato ragione al ragazzo, sottolineando che no, il testo unico per l'immigrazione non dice che no, il ragazzo deve avere il passaporto al tempo di rinnovo, ma il ragazzo può avere il passaporto per il rilascio del primo permesso, ma quando il ragazzo è già dentro qua, non esce neanche dall'Italia, non serve il passaporto secondo la nostra interpretazione, cari amici. Per questo noi siamo qua, noi stiamo chiedendo a voi ragazzi, tutti quelli che hanno la difficoltà per quelli che riguarda il rinnovo del permesso di soggiorno, di essere pazienti, cari amici della questura di Brindisi, della questura di Taranto, della questura di Padova, della questura di Pordenone, della questura di Aquila, anche quelli del sud, della questura di Siracusa, Agrigento, tutti dell'Italia, tutte le questure d'Italia, i ragazzi, di essere coraggiosi. Io vi sto dicendo di avere la pazienza. Arrivederci.